Ricordiamo che uno dei riconoscimenti più belli che lui ha conquistato sono stati quelli col sommergibile. Anche il momento in cui vi siete salvati nell'Atlantico con le bombe di profondità. Le abbiamo detto ormai. Le abbiamo già detto. Certo. E ora parliamo esclusivamente del periodo svolto nell'Adriatico, un periodo di dopoguerra, ma che si doveva piggere. No, dopo l'armistizio. Dopo l'armistizio. Perché dopo guerra alle finiamo. Alla di lungoguerra. Certo che la guerra finiva o 12 la guerra. Un periodo dopo guerra di una popolazione proprio come Italia, che non dopo l'intervento. E è una guerra dopo. Se siamo sposti e se manete qui americani. Vabbè, hanno conto i fascisti. E salvo quello che si poteva salvare. I nostri italiani che si trovavano sparsi un po' dappertutto. Ah, beh, lì l'hanno fatto, che mai manco uno. E quindi da Brindisi e Sevi Urdini. Lei pronto? Sì, siamo già per l'anno. Da Brindisi sono partiti, quando non era l'Unione, l'Unione, partimmo per 15 giorni, da Grecia. Che ha tre comandanti, tre capitani, no? Due turchi e un americano. Portiamo diversi viaggi, che facciamo tra 20, 10, 15, una trovata. E anche i turchi americani, ma che vi anche un comandante italiano? Il comandante sommergibile, come si chiama questo comandante? E vabbè, ma Dio va. Carletto. Ercolesi Carlo di Pesaro, un bravo uomo. Quando siamo partiti... Come si capiva qui i turchi? Come si capivano qui i turchi? Gli ufficiali turchi? Sapevano parlare spagnolo. L'americano sapeva parlare spagnolo. Dopo ci usciva con un quando andiamo a bere in campo, che piaceva qui. Ho parlato spagnolo. Dopo lì va fatto meglio con una cosa a San Benedetto del Tronto. Conosceva una zona che non conosceva, frequentava in barco, che era una zona nota. Aveva matto per me, ma che diceva, io sono sposato. Così, se la portava via, Se la portava via che dopo 20 anni sono andato che mia figlia le ha. Ma io ho un pino che a Montegiorgio, a Ascolino, mi sono andato San Benedetto del Tronto con mia moglie. Ho domandato al vicino, mi hanno detto, dice Anna, Lina Guidotti, è in America, se l'aveva sposato un capitano. Allora te ligavo con quello capitano, sei vero? È così che siamo arrivati al primo missionario di guerra, che guerra, e delle belle volte ne sparavano. Ganovi quando si l'urante. Quando si l'urante c'era, stiamo largo una ventina di metri, no? Qui come non in terra, stava la gente per 5 o 6 giorni, va bene. Ne puttavi la gente? 10, 12, quel che trovavamo, perché hanno italiano. E sti chi va spieto? Certo, perché è spiepe e diciamo montagna, e a sbasciato, di notte venivano, la notte, e mi sono andati in Tigoi. Hanno scioltito 2 gommini, per andare a Piseco, se ne ho un po' sentito, il comandante americano, voleva un po', mi piace che ho quei lampadini, hanno visto le lampadine che i tedeschi su, i fascisti così, che hanno sparato la massa. Quella, prima se ne siamo accorti, senti me cose, e mitraglie che sparavano, ne passavano su che mi vicino alla costa. Allora il comandante, perché il motore è fermo, non si là, mette i motori e si siamo allargati, non è un attivo per sparare, non arrivavano. E aspettiamo, siamo aspettati più di 9 mesi. Quando le ha 9 mesi passò,
Vengono quelli là con il morto, l'ufficiale è morto, un antenante, capitano, e stracinava qua con l'altra moto. Abbiamo pigiato, quando abbiamo bello largo, abbiamo largo che ritorniamo a Brindisi, siamo cacciati a dormire. E anzi, io non torno. Agora, vai conquistare da fare, come devo fare riposare. Abbiamo largo, no? Ma mi sono un morto proprio qui, vicino al timone. Mi ha cosa che pativa i morti. Immaginate, avevo il timone così, ogni tanto come a dire, e non si mette a arrivare, sulla morte, hanno fatto un po' di tante cose, un comandante americano, allora, e così che già prima crisi di guerra. Quante richieste tu lì? E siamo stati, abbiamo fatto una quinzena di missioni. Una quinzena di missioni, dopo di lì non è finito perché i tedeschi si ritiravano, antichi. E il basso Adriatico allora? In Grecia. Perché vedono in Grecia quindi in Grecia, da Brindisi andiamo in Grecia, no? Andiamo in Derry, dopo ritorniamo, tra a Grecia e cosa. Quando abbiamo finito abbiamo pigliato su, che i tedeschi hanno a pescare lì. E allora siamo a Termoli, che hanno barchi un terra, un piccino porto. E se mi missione che abbiamo portato i guastati lì, noi anche americani, in Italia, guastati lì, portiamo in spiagge lì e sbarcavamo, fu avanzato i punti che i tedeschi si portavano gli altri, dimmo che erano tedeschi, ma però abbiamo dei fascisti italiani che furono proprio con gli altri. E abbiamo fatto tante missioni che dicono tutti inutili. E i punti dove fu stato in Jugoslavia? No, in Italia, che i tedeschi, io affronto lì a cosa, a San Benedetto del Tronto, per i miei missioni là a pescare di sati, quando di là, andiamo di là di notte, no, andiamo che lì che è che è pericoloso, i vanno quanto in ammuzzurano, sa quanto altro puntere, a gare sto, l'hanno ciappa e hanno fuggito, hanno ammazzato tutti, e hanno fascisti tedeschi. Perché i fascisti poi a caccia, ci muovono i tedeschi, volevano buttare, e non spesso mette in terra, abbiamo trovato una donna morta con il figlio, l'hanno sbello, l'hanno lasciato perdere. Mi viene in queste cose che, comunque, fino a quelle missioni lì, che tutta, insomma, finiamo, siamo andati a Senigallia, no? Prima a Ancugna, prima a San Benedetto del Tronto, quando erano liberati. Passammo come affrontava in Derry, gli altri ritirava, io fu avanzato a Ferrovia, si portavano via I guastati a bordo di Iota, a bordo io, che portavano anche i viveri e i partigiani che erano terti, i partigiani che furono a caccia, a pigiare roba, che portavano i partigiani che erano entrati in Italia. Quindi fece in movimento. In Italia, dove poi vanno arrivare, certo. Un deghe anda per... Se qualun commercio avanzato ai punti, così a Ferroviano poi, e a roba, vestiamo la restava lì perché sono che portavano via tutti, quello che trovavano portavano via tutti. E non mi fede, numerosissimo, te la conto tanti. In bello giorno che a Bora, che manco a Termoli, venivano sull'urante qua a Bora. Che stiamo sull'urante, a Bora come a nostra. Avviene l'intera da Daniel, che ha uscito a Carlo giù, Bastian. Ti le conosci? Ma lo ricordi? Soffrevole quello che sono copallo, eccolo. O che a Bora, e hanno scappato. Da Trieste, gli altri a decima massa, che venivano a combattere con gli anioti. Per un di anioti che potevano guastare. Quando erano O'Connor,
hanno comandato là qualche fascista perché l'hanno più anche c'è un mo'. E scappé a Termoli, qua a Bora, ma si chiama Cicrura, Bora a Santovini. Si vedeva sulla barca un murolo che un porticcio, un porto, San Cacedra, e venne con io, che dopo Bastian l'aveva visto a Brindisi, quando le finì la guerra tutta, e lui è morto dopo pochi mesi, è morto un senatore, Bastian. Ah, allora con i modelli, e lì mi piace tutta verso il nord. andando a nord, che facevano un po' lì, fino a Senigallia, che lì sono ferme, che i tedeschi dopo, la finita, si sentiva tutti i tedeschi che hanno passato con magari da posto, che a cosa lì a Senigallia, lì è successo un fatto che non le sono mai creduto, dopo è successo un altro fatto che non che colparmi, per l'amor di Dio. Siamo fatto dei amici lì a cosa, come si chiama? A Senigallia. E a Senigallia andiamo a Betango di cose, di roba, ma noi in Caperetti, certo. Fa niente da che a ricordarsi tutti non ricordo. Walter cosa, Bruno, come si chiama quell'attore che va bene. E non fa niente, lo stesso, poi ti viene in mente quando ti parlo, allora siamo andati lì che si capiva parlo. no, che mi parlo, l'altro, quello. O che vado a fare qualcosa, no? Lampadine, a quel dubba, mi sono andato con lei. Ma tu vengo io a bordo, con a bordo. No, fai là, che sono ti compagni che stai in te, che io non vedo più a bordo. Se vai là, e io sono tu che mi di Anna, e vedi o passo sommergibile a un massoleacchi in basso. Invece da pisapo a passare la gas chiudere non si vedeva e te scuse. E mi aspetto, dopo venire a sento gridare aiuto. Mi venuto con le ali e che hanno nulla che non si vedeva perché hanno lo scuso, non la pisava passare la che tu mi sono tanto. Ti mi chiede dormi quanto con un gancio lungo, o ti ho un corpo, poi ti ho sul fondo, perché sulle a gallo, sulle a negavo veniva a gallo. Volevo proprio di che perché quando sentivo questo crio, noi siamo distanti qua, a campo distante, ma che i miei nonni sono qui, scendere in scena, il rimorcato, lo sentivo crio aiuto, e che anche quando volevo tanto, camminava tanto, che quando facevamo il bagno, che mi camminava, eppure, che anche una scala tanto quanto qua, la banchina di aereo. Se mi sa cria, se le modiche faccio. E dell'Adriatico con noi, anche le missioni lì, a portare quest'atto, e forse a te i punti, fino a cosa, a Senigallia. Dopo Senigallia si mi ferma che i tedeschi sono andati e erano occupati l'Italia. Siamo ritornati a cosa? A Brindisi, che dopo le finita la guerra, no? Ne mandavo in Ca. E in Ca te cosa è successo? In Ca siamo venuti a cosa? In Ca, a Brindisi. E a Brindisi sbarcavano tutti i cosci. E i volontari da bordo, perché anche questi tutti i volontari in barche, perché se come mi dell'EFA, marcavano viste se non avevano in terra, il volontari non li ha due, i volontari. Quindi ti arrestò? Non andavo arrestato perché non mi interessava, solo di un cubo il destino, se da crepò, non sono morto là, non da moischi. E poi passò lo stesso, ma bella,
E a tutte le notti che andiamo che ancora, sparavamo in terra. Dopo sti chi, a dice mamma, se ne venivano gli altri, e ne passò dei brigoi. E aspetto, penso è una cosa che mi passa, sei contento perché che si fa una guerra contro gli italiani, perché se fa avanti come me, non che ne arrestava, dice mamma, perché qui gente di Gaibo che arrestò di quella porta, lei, 500 famiglie, e che quando le finì la guerra erano usciti. Oh, lasciamo un po' la guerra, ti rientro al paese. Siamo rientrati a Coso, a Brindisi. E aveva fatto un barco, non siamo cellulante, salto di Bessa. Non me la ricordo, comunque continua a parlare. Basta che ti uno e poi ti continua. Salto di Bessa. E mi ha detto una licenza, siamo in licenza, sì. Veniamo in licenza miele, quella come che è a capo bibire, in Grecente, lui sta a capo bibire, che i volontari avevano sbagliato canto di carriera, sì. Dico al comandante, e lui dice, capo bibire, guarda c'è una di greci, lo fai imbarcare il mio paesano, e mi ha fatto un barco, e le è venuto, e quando il comandante, in licenza niente, tra 6 mesi, quando è licenza, ma c'è il congedo vicino, o non le vanno sono in licenza, mio corso, ho stato tutto business. Poi ti passiamo un po' da corso, da Taranto, mi ha fermato tardi perché doveva scangere, dico il treno, aspettando. E iremo per via Tacquina, le Astra, e mi incontrò il Taddo. Voleva a carico dei nastrinchi. E voleva con 4, 6 o 7 suoi noti, da barche che non mi ricordo. Poi vanno a caccia, veniva i vapori, la catturava i sigaretti, e poi andava. E pagava da bere lungo questi suoi notinchi. Un altro faceva come un leone. Con tanto orecchie a braccia. Io non mi beveva neanche, io riuscivo un punto a targo. E ambane mudrando. Sono salvato foto. Sì, una birra, qui poteva, impanasci, quelli là, i suoi noti che hanno 7, 8, magari 10, dico, sei vanno l'ambiente. Quando i vanno bevuti, sono vanno alla porta, che ne sai? Hanno bevuto tutti quanti erano, se 10, 12, che erano pile. Allora vanno di feu, se hanno bevuto, sono vanno di feu. La persona quello che bisogna portare a fugio. Io farò, poi gatti, che va a pagare tutto il e poi si mi ha detto, da partire, no, e mi incontravo in Casteldò, le reti quando hanno sommergibili, le hanno Casteldò, certo Pira. Tu cosa fai? Ci sono qui ai movimenti delle navi. Su. E dove vanno? Vanno a Cagliari. E dobbiamo andare in cielo. Allora dice, aspetta che domani deve partire il Gabbiano. No, sono partito con il Gabbiano. All'indomani siamo stati lì e siamo andati al Pennello, con la gazella sommergibile. Sei con le alle, siamo andati a vedere, qui non gustato, o che l'ha trovato, per quanto sono militato, le ho detto, tu le hai. Metti là. Il Pennello, come mi aveva visto, ma le miei parenti, diciamo cugini, figlio che cugini. No, non uniti, ma se facciamo cugini perché le famiglie, quando avanti ne montavano, e dice così, dice aspetta il comandante, che mi danno con la padrone, diciamo in ciamo, tu porca. E poi quando ne parliamo, poi vedo un nome che facevo da portare, da opportuno, che ha la caserma, alle proprio che è un grande, come uno strumento,
E che a caserma, quando è da lontano, volevo mio comandante Giulio Carambert, che quando sono sbarcato volevo sbarcare il comandante, o smangiò a Tubuccauti che è stato un muso in terra a riparo, perché dopo le eserciti tedeschi li vanno a fondare a cosa, a Portogallo. E quelli che non si parla. Non si parla, quella. Vabbè, ma mi vuoi passare? Quando mi ha visto, comandante, mi sono stato a cima, così da un scafo, da Chinna, mi prendeva il comandante, mi fa, cosa fai fare? Comandante, sono scherzo mio paese, devi da vedere. Uno è quello, ehi, il comandante, sai quello che dall'altra porta dà un libro, Giulio Carambert, il mio Van Bank, abbraccio il boss, devi da vedere, ma appena lo resto morto. Lo resto dopo 6 anni e tanta persona. E sono venuto, ho fatto la licenza. Quando sono rientrato, lei la mandò a la Viucungi, si imbarcò in vapore con la riparazione norvegiana. Sì, non manco venuto, si imbarcò là e mi fa da mangiare, che io sono che voleva sbarcare, poi te lo faccio io, comandante. Che portò fuori da mangiare, fuori non di qui in Remo, ha portato da mangiare ho salvato un suo vapore. Sì, però mi pago quando la... In Remo del Pupano? Con Remo del Pupano. E così venivo con Vabbè, siamo a fine. E dopo le veniamo poi ti ha cominciato a tornare a vita, questo tran o paese, tran perché Muge, eccetera. Muge perché. Vabbè, comunque è venuto un momento... Io vedo tra i soldi, che io vedi che la pigiamo 1000 franchi umani, ma dopo qua la crisi che le venne, mi voleva mezzo strippiare. Per scorgano un po' qui guardamenti, sai che... lo sa mangiare, vabbè, è importante. No, ma è importante che ti arrivare guardato ho fatto 2 anni e mezzo in vapore, che sono 2 anni e mezzo in vapore senza sbarco. 6 mesi interi era fuori per l'operazione e dopo di un sbarco. Sono venuto 2 o 3 dei vagoni a Pesconto, 46, no? 45 sono venuto, 46 vagoni qua costa. E qua ho fatto quelli anni lì, 2 anni e mezzo in vapore. E sono mai 50, 49. Sì. Sono mai e l'ha detto che dopo 6 mesi, che mi sono mai sono venuto per me io, Stefano non aveva fatto mobile. Se a me mi ho detto cosa posso là, se a me col tempo lì, ho detto mesmo cosa. E così mi tocca aspettare, fino che... Andiamo a un consiglio che ti do i zoni, ricordando che la guerra cosa è. Cioè, in consiglio, in modo tale che i zoni capiscano che parlo di guerra è facile, però se che dentro, come ti chiede tutti, è un'altra cosa. Certo, e quindi in consiglio ho detto che ti hai vissuto ma in momento. In tutto appoggia le tutto nella vita. La guerra, le morti, le odio, le tutto un molo. Invece appoggia le poggi. Come quando appoggi 4 famiglie, ti appoggi con l'altro, fatto bene. Datori, noi ti ringraziamo per quello che te ne hai contato e siamo contenti di aver registrato la tua storia, perché è un qualcosa che testimonia quello che con spontaneità, perché ti stai trovando in guerra, così e ti hai fatto tutto dove vai al 100%, fino all'ultimo. Senti poi vi rientrano invece te lungo stato a combattere quei momenti che è necessario combattere. Se mi non mi motiva, quando mi veniva a freve, come se mi veniva dopo passare i guai, te l'ho detto, perché
dopo 6 mesi che mi sono aggiunto lo spione. Sì. Noi abbiamo auto, perché sono riconosciuto che dopo 25 mesi è venuto un momento che le scambio il professore Scarpa, il marito dice tu devi fare fotografie e cose, e l'aste di 25 mesi, e è passato il greco, ma dov'era la malattia? È stata una grazia del Signore, ma la nostra, la nostra età dico, come ti chiami? Farà, se a luna sei ancora qui, dove è? E mi avevo vestito di ste, biondo, in vestito. Ti devo vestire della fotografia. Dico, direttore, guarda, e io senza scorpo, metti a scorpo, manco di roba pigiavo, a roba che sti piedi. Mi va più un pacchetto di sigarette, lasciavo perdere. O titolo di me, ma te lascia perché le uscine, mi sono andato. È stato in mese, in anno con in Secas, con me Mulan. È stato in anno Secas, dopo un Fetabor, che ha 53 che ha. A Reggio dove e Fetabor sono stato per tanti anni, 20 anni. Dopo continuò con Parranze, con Ciancioni. Ti hanno detto lontano dalla guerra, ma ti dedicò a pesca. Se da fosse, certo. Quando sono dello spio, dopo 2 anni e mezzo, ho scritto alla compagnia che l'armatore, Vespignano, un buon creso, mai van bene a forza, 6 mesi a bordo lì, mi dava 60 mila franchi un mese, che mi davano 50 euro. E cioè, quando venivo un Rubicone, io arrivavo pure, che poi mi mandava 6 euro, e poi venne, o mi dava mezzo stipendio. Quando era appena mi mandava, mio galante mi mandava all'Italia, arrivava a letto. Veniva lì, le avviso, veniva il Candiano, a Ravenna. Salvatore, la lettera, mi stava lì dentro, era in questo, da prima che mi montavo, le ha morto. E che suo figlio, quando ho scritto da Carlo Ivan Barca, me l'hanno detto. E adesso sì, passati tanti anni. Va bene, Tito Duvetti le effetti. Ah, certo. 3 cruci di guerra o volume di torre, 2 distintivi per lunga navigazione in tempo di guerra e tanti anche gesti che ti contavo che nessuno sapeva. E tante cose che anche esatto. Ma nessuno può sapere perché che tante piccine cose che hanno sopravvalutato che non si raccontano tutte. Là. No, cioè, allora ti ringrazio a nome di Telemaristella, ti ringrazio tutti i cittadini del paese e anche noi del paese perché è tutta l'Italia che ti ringrazio per il gesto che ti ha fatto. Che in Carlos, i furresti, anche tutto un libro. Ma detto, ma te l'ho detto quello che è. Allora ringraziamo Gianni Tavella. Arrivederci con un altro personaggio.